E' perché questa poesia si intitola La bellezza esiste Adesso tutti noi lo sappiamo che la vita oltre ad essere difficile, dolorosa, terribile, certe volte è anche, soprattutto, speriamo, meravigliosa Ma forse ci vuole qualcuno che certe volte ce lo ricorda, magari in un momento particolare della sua vita E che il fatto che lui ce lo ricordi, ce lo ricorda anche qui, questa sera E quindi adesso Maria che si è apertata lassù viene qua giù e la poesia si intitola La bellezza esiste e dice così Nel becco giallo e arancio di un merlo, in un fiore qualunque, nell'orizzonte lontano e perduto del mare La bellezza esiste, è un mistero svelato, un segreto evidente la vita La bellezza esiste e non ha paura di niente, nemmeno di noi, la gente